Spetta a Lecce il compito di un finale all'arrembaggio Diem Mello tiene palla Arriva il triplice fischio del signor Marinelli Poggio è in finale Poggio è in finale Poggio è chiamato a coppere un altro miracolo Nicco contro Deluchini, il fischio, se segna Alessandra è finita Dopo, la Alessandra, il segnifugale è finita Dopo, sei baci di rigore Nicco ha messo dentro Il sesto del giro La divinità, in Lecce in Serie B È più favore In Lecce è promossa in Serie B Da domani, qui nel Palermo, sarà più bello Dizia buongiorno, piange la tua gente Le facce di chi c'è sempre stato al tuo piatto Sono le stesse, le lacrime no Grazie a tutti